Straordinario miracolo eucaristico in Paraguay. Salve a tutti carissimi. Oggi voglio parlarvi di un miracolo eucaristico veramente straordinario e forse poco noto ai più, che è accaduto in Paraguay nel 2019. Cosa è successo? Ci troviamo nella piccola cittadina di Pedro Juan Caballero al confine tra il Paraguay e il Brasile. Un certo padre Gustavo, sacerdote locale, aveva consegnato una piccola pisside con dentro delle ostie consacrate, le quali avevano lo scopo di permettere alla madre malata di un ministro dell'Eucaristia di fare la comunione quotidianamente. Infatti, ecco, questa signora, madre di questo ministro dell'Eucaristia, si trovava, a causa delle sue gravi condizioni fisiche, nell'impossibilità di alzarsi, dal letto. Cosa è successo? Che, un giorno, nell'aprire questa piccola pisside di forma rotonda dove erano contenute, delle ostie consacrate, il ministro dell'Eucaristia, che era una donna, si è accorta che, innanzitutto, già quando si era avvicinata alla piccola teca, alla piccola pisside, e questa profumava di rose e con sua grandissima sorpresa appena l'ha aperta, si è resa conto questa ministro dell'Eucaristia che le ostie si erano trasformate in dei petali di rose che emanavano un profumo intensissimo ed erano immerse in un liquido rosso. E anche questo che, profumava, di rose. Quindi, è stato chiamato chiaramente il sacerdote padre Gustavo che, appunto ha, constatato questo straordinario fenomeno e ha consegnato la pisside alle autorità ecclesiastiche locali per i dovuti accertamenti. È un miracolo eucaristico molto particolare perché in genere le ostie si trasformano in una sezione del cuore, precisamente del miocardio, e quindi anche se ci sono stati dei casi in cui le ostie si sono mutate in petali di rosa, insomma, ecco, sono veramente casi molto rari. Ricordiamo a tal proposito che un profumo intensissimo di petali di rosa, i mistici lo avvertivano davanti alle stimmate di Gesù Cristo, o anche lo si poteva avvertire in quei santi che erano stati appunto stigmatizzati, come ad esempio Padre Pio. Quindi il profumo di rose richiama immediatamente a quello che è il martirio e la passione di nostro Signore Gesù Cristo. Bene, in attesa di ulteriori risvolti, vi lascio a queste immagini straordinarie di questo miracolo eucaristico veramente molto raro e quasi senza precedenti, e mi auguro che vi possano commuovere ed emozionare come hanno commosso ed emozionato me. A presto carissimi, tante benedizioni. Kumbaya.